buonasera buonasera a tutti amici freddo in cui sono qua nel quarto della camera da letto della stanza per fargli forse delle canzoni Larissa vieni qua vieni qua un pochettino non ti voglio venire qua e in cui devo far due o tre canzonette non so se è possibile ascoltarmi bene o no ma è una cioccolata va bene vuoi saber vediamo se la prima persona la si del Brasile o se la si dell'Italia cioccoliamo in tre adesso qua gente devo far una cioccolata normale in cui una parlada potete mandarle canzon ce la savemo magari oh Alice un vivo si è stato sì il prima il primo avvenirento loro un trucco è possibile ascoltarmi l'audio va bene ah la immagine non sembra tanto buona perché è messo scuro qua ma intanto il mio fiolastro è là in tua stanza dove devo fare la lezione perché adesso le la scuola le tutto casa e allora intanto che lui finisse la devo fare canzonette intendo parlare un pochettino freddo anche quanto è che vuoi saber ah ciao ma qua freddo mi mi piace magari del freddo come se era di parlare prima del gruppo del whatsapp amici dell'italiano mi piace tanto del freddo però in questo anno se per la prima volta penso che sono preoccupato perché insieme con il freddo viene le malattie insieme con le malattie diventiamo più fiacchi e la paura del corona viene più forte ma freddo ok bisogna andare avanti la vita devo cantare una canzonetta qua da povolta che poter di mandare qualche nanno percivolio e così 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 andiamo andiamo a fare vediamo quasi che vienerà fuori come ho detto mi sono qua buttà zò intera con con un paion qua una notte scartoce è che è un posto l'asso e monte è quasi mezza l'uomo non sai più la strada per arrivare l'asso il bosco in prima volta camminavamo voi io ricordo ancora quel che mi hai detto voi amore se tu vieni con me io ti regalo una stella più bella in cielo quella stella non c'è è più preziosa la trovi qui in terra e io ti che devo cosa sai dell'icata più tu ne far falla sai che cos'è è un fior di stella alpina buonanotte nicolas buonanotte jair franzon un suono di campana arriva fin qua su ricordo una chiesetta che forse non c'è più e come una voce dal cielo scende già senti cosa dice quanta felicità amore se tu vieni con me io ti regalo una stella più bella ma in cielo quella stella non c'è è più preziosa la trovi qui in terra io ti chiedevo cosa sai dell'icata più duro e far falla sai che cos'è è un fior di stella alpina però non c'è stella più bella di te fior di stella alpina una bella canzone allora come godita prima un saluto par non c'è l'icolo non c'è un po' l'acqua non c'è ancora dire il suo cognomeno è un po' l'acqua non c'è un po' l'acqua magari un russi non su mia ma il gà deve essere riente Jair Fransone, anche se trocone partiva là, eh, come, per cui è che c'è, che arriva adesso, loro mi sono qua, non c'è la stanza, c'è la camera da letto, un paion buttava in terra, guarda qua, eh, intanto il mio figlio l'asso fa la lezione, perché adesso la scuola è casa, siamo tutti sarati casa, eh, volaria anche comandare un stocone e amici, forse, non so se c'abbiamo qualcuno da Italia, penso che no, perché magari, eh, l'Italia è le quattro ore di più, l'ora è le tarde, i nostri italiani si tutti devono dormire, penso mi, non so come amici del sud, e volete che piace del freddo o no, volete che piace del freddo o del caldo, volete sapere, scrivete qua, eh, per quei che non sa mia, poter scrivere qua, che allora, può essere in brasiliano, tanto fa, che allora, la scritta che volete scrivi qua, adesso, intanto mi sono in diretta, e, eh, eh, il commentario, il viene in mezzo al video, è bonito così, tale, è bello che tutti che possono guardare, allora mi voglio sapere, vale che piace del freddo o del caldo? Mi, per esempio, sono in mezzo mato, perché a me piace del freddo che guai, eh, è che mi sono nascosto in Telerio Grande do Sul, posto del freddo, credo, e in cui era un giusto, perché, adesso in città, avanza solo che la nostalgia, ma la voglia sarebbe di stare in campagna, in colonia, in mezzo ai potreri, come dice i gaúchi, la garcia sciupando una sbergamotta, in cui era un posto giusto per stare là, tanto il sole, il sole così, non tanto caldo, a me mi piace, eh, mi piace proprio del buono. Marco Augusto Andrade, ciao, vedete così, ciao, ecco, vieni a rento Marco, se loro ti piace il freddo o non ti piace il mio, eh? Cosa che devo fare adesso? Potrei dimandare, vediamo se, lo sappiamo, se no, non lo sappiamo, se lo sappiamo, lo sappiamo. Mi piace questa qua, qua, qua. Amore mio non piangerei, se me ne vado via, io lascio la risaia, ricordo a casa mia. amore mio non piangere se mi devo a volontà ti scriverò una lettera per dire che ti amo alison vivan elgadita canta il massolino di fiori sapevi altri che il massolino di fiori? sicuramente è una canzone della più conosciuta tra i nostri italiani, ma la abbiamo perduto la versione e più antichi che cantare così quel massolino di fiori che viene dalla montagna e vada bene che non si vai che lo voglio regalar allora ragazzi dei mondi che fate cosita dopo che dice cosita perchè lo voglio regalar lo voglio regalare perchè él Peel Masetur lo voglio regalare perchè él Peel Masetur lo voglio regalare perche él Peel Masetur lo vuoi dare al diumonetur questa sera quando viene sarà la Butaceira è perché sabo di cera lui non è vino da me da me non è vino da me è la Natalia Rosina Non è viagjda a me l'è andata alla Rosina Non è viagjda a me l'è andata alla Rosina Perché mi son poverina Me fa piangere e suspirà Suspirà, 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 suspirà Fa piangere e suspirare sull'erti dei lamenti Fa piangere e suspirare sull'erto dei lamenti Fa piangere e suspirare sull'erto dei lamenti Cosa mai dirà la gente? Cosa mai dirà di me? Di me? Di me, di me, di me, di me Direi che sono tradita, tradita nell'amore Direi che sono tradita, tradita nell'amore Direi che sono tradita, tradita nell'amore Perché mi piange il cuore e per sempre piangerà Piangerà, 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 piangerà E lei è una canzone che si può fare anche in Vaneram, per esempio, così Il mazzolino dei fiori, che il vien da la montagna Il mazzolino dei fiori, che il vien da la montagna E vada bene, che non si valla, che lo voglio regalar Vieni qua, guarda qua che c'è qua qua La Larissa, devo mangiare i ovi di chocolate Dicci a Gucita, buonanotte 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 a tutti Mi sono dovuto insegnare a la Larissa a parlare italiano Lui ha due anni, magari non sa neanche a parlare in portoghese Facciamo Gucita Dicci a Gucita, dici i ovi per il pupà un pochettino Devo mostrare per i nostri amici Dove c'è il naso? Naso No, questa è la bocca Naso Adesso mostrano tutti la riccia La riccia Riccia, guarda qua che la sa E occhi, occhi garis Occhi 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 qua Occhi E la panza La panza La panza Occhi qua Dove c'è la schiena? La schiena? Qua da dritto Ah, e la gamba La gamba, dove c'è la gamba? Mostrare la gamba per loro Dove c'è la gamba? Qua la gamba Adesso mangi i chocolate qua Dicci a Gucita, mi piace Mi piace, no Dicci a Gucita, mi piace Mangare Polenta Polenta Portaia Radici Radici E così ti che mi la insegnarò A parlare il taglio Ah, dici ciao, ciao Ecco, loro vengono qua, dici ciao Dici ciao Ciao, bacio Baccio Buonanotte Buonanotte Adesso vai qua qua Con la bocca piena di chocolate Con i denti Marroni Neri Magari Così ta gente Ma la cosita Intanto non andre che passiamo il tempo Che ci accolgiamo Sia anche da lontan La trasmissione in diretta Non sei mia come la registrata Non sei tanto giusta, bella Ma penso neanche se possiamo capirsi Parlarvi un pochettino Se Valtteri voleva mandare un'altra canzone Poteva farlo Voglio sapere anche se Valtteri piace del freddo O del caldo Nessun intanto mi ha detto Qui che piace del freddo No Tutti chietti lì Romagna Sabe che anche l'America La c'è una maniera differente di cantare Tutti noi la conosciamo così, non è vero? Ma mi voglio cantare di differente pochettino dopo Entra il refrone, guarda Dall'Italia Noi siamo partiti Siamo partiti Col nostro onore Trenta sei giorni De macchina e vapore E nel America Noi siamo arrivati America, America, America Cosa sarà la sua America? America, America, America E un bel mazzolino di fioi America, America, America Cosa sarà la sua America? America, America, America E un bel mazzolino di fioi E un bel mazzolino di fioi D charismatic E un bel mazzolino di fioi Nel mission Le g sergei Sto sul nudo treno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà questa America? America, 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 è un bello assolino di fior. La vecchia trivilina, la gana vista è curta, ancora la insulta il vecchio trivilin. La vecchia trivilina, la gana vista è curta, ancora la insulta il vecchio trivilin. No, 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 così non va, il vecchio trivilin, romai le malciapà. No, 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 così non va, il vecchio trivilin, romai le malciapà. È, ha lì, sono già di mandare il vecchio trivilin. Ma mi sarebbe di cantare la America, sa aver o Walter e la curiosità, che il compositore, sapete che è il compositore dell'America? Angelo Giusti. E per curiosità, Angelo Giusti era un contadino, era un colono, e non sapeva scrivere. Non sapeva scrivere, lo rende in campagna laurea, in mente lui è che fea le canzoni, come per esempio l'America, e dopo, per non dimenticare il testo, la lettera di queste canzoni, aveva l'aiuto di un amico suo che era giornalista. Allora, una curiosità sulla canzone America, che adesso è l'ino dell'immigrazione italiana del Brasile, sicuramente è una delle più belle canzoni. E per parlare in America, c'è una canzone che si chiama Pregheira dei Migranti, non sono sicuro che sia fatto. Pregheira dei ragazzi dei monti anche, con la stessa melodia dell'America, però c'è una canzone che ha un senso più anche religioso, così. Adesso adesso mi racconta lontani dalla nostra patria, in cerca di pane e di pace, in America siamo arrivati, grazie al Signore Gesù. Adesso è anche una canzone tanto bella che ha fatto solo con la melodia della canzone America che tanti che piace e tanti che conosco. Bene? E allora, gente buona, cosa che non andremo fare adesso? Devo andare a una tia colada? La Larissa e i ragazzi cominciano a piantare che la voleva venire. Qual la sua mamma? Non so, penso mia adesso. Devo fare una differenza così. Pioggia d'estate che cade Su questo paese nascosto tra i monti Mi fa ripensare di un tempo passato L'amore per tutto che avevi per me Pioggia d'estate che bagni Che bagni e lo sguardo che non ce l'ha più Questa è la casa bella. Pioggia al bannerumina power penso mia. Pioggia d'estate, no? Pioggia di due innamorati La storia di due innamorati è una cosa così Non ricordo di questo Ma mi piace in mente con questo tocchettino E allora ora portano la copia del Valtteri Adesso Per non cantare di sol valsa qua Le manco un bannerum Quando saremo pura pura di lava su gala E a ritrovar la mamma a vedere come la sta E a ritrovar la mamma a vedere come la sta La mamma a vedere come la sta Il mio bene partì soldato, chissà quando tornerai Il mio bene partì soldato, chissà quando mai tornerai Anche questa è bella gente, bella proprio del buon E non troveranno le cose così La bella violetta, la va, la va, la va, la va, la va, la va Lava sui caldo e la sera insoniava E già era su din din che la rimirava Lava sui caldo e la sera insoniava E già era su din din che la rimirava Perché dimmi di gin gin d'amor, gin gin d'amor, gin gin d'amor Io ti dimmi perché tu sei bella Dimmi se voi venire con te alla guerra Io ti dimmi perché tu sei bella Dimmi se voi venire con te alla guerra Lorenzo Strucon, buona sera, vienerento, vienerento Altri che sempre sei fideli al nostro canale Sempre che guarda quando ha video nuovo Per noi è tantissimo importante Delle volte non avevamo tempo di ringraziare davvero il cuore Ma te sei che l'è tanto importante Per esempio ti spiego in fretta Dopo canto un'altra canzone Per esempio così Se non è che facciamo un video qua E nessuno scrive sotto Nessuno dà un mi piace O anche che sempre non mi piace Se altri non mi piace E facciamo qui Allora il Youtube pensa Ah questo video non è mio importante E il Youtube non fa i altri saver Invece Qui che vedendo Qui scrive qualcosa qua sotto Ma anche che sia un buongiorno Un buonasera E che gli dà un mi piace O meglio anche che gli dà un non mi piace Doche non fare niente Che allora il Youtube Comprende così Che il video è buono E fa sapere altre persone Il Jair ha detto così La bella biondina Penso mica che è questa qua Questa la canto anche per la Larissa a dormire Quando ero piccina, piccina Mio papà mi portava a girar Mi diceva Marietta Vien grande Mi diceva Marietta Vien grande Quando ero piccina, piccina Mio papà mi portava a girar Mi diceva Marietta Mi diceva Marietta Vien grande Che ti voglio maritar Bionda, bella bionda Oh biondi mela di amor Bionda, bella bionda Oh biondi mela di amor Grandicella Io sono venuta All'età di sedici anni Una figlia che chiama già mamà Una figlia che chiama già mamà Grandicella Io sono venuta All'età di sedici anni O la figlia che chiama già mamà Ma non ho mai più visto papà Bionda, bella bionda Oh biondi mela di amor Bionda, bella bionda Oh biondi mela di amor Bionda, bella bionda Il papà Bionda, bella bionda Bionda, bella bionda Bionda, bella bionda di amor Pericialmente E viva el amor Vergininela non posso trovara Vergininela non posso trovara Vergininela non posso trovara Noi italiani siamo bravi soldati Tutte le notte con tuss'oreco Noi italiani siamo bravi soldati Tutte le notte con tuss'oreco E c'è un maravillarela e viva l'amor Questa, che ho visto tutte le notte con tuss'oreco No, magari no Invece no Gente che meraviglia Parlargli un pochettino Ciacolargli cose di stiani Grazie gente, grazie a volte che piace Mantenergli la nostra cultura italiana Mi ha fatto ricordare di una che anche mi piace tanto E sapevo altre che non la so cantare in brasiliano Solo in italiano Che è la colomba bianca Tio del cielo se fosse una colomba Vorrei isolarla giù Che è la colomba bianca vola Dile che non sarai più sola E che mai più la lascerò Questa è anche la sebella, né? E vant'altro che avete visto là nel nostro canale Questa qua Sono una sessi in tela rossa In casa a cuarta vez calma Per quella che sono così Che conto storie di stiani Con la roba tacombata Dormivo via il paio Venta il fogo del fogone Con i capelli carbonati Tanti arrivano la mattina Scalgo la salida con l'acqua del cimarron Mado via la musa per la famosa e le vacca Tanto non sarà cura cantando Tengo la vera Sento che un decante è mato Evita il vostro anno Scramusso e il petisso Da me capo mare salta fuori Un gassaino spuso lento De fresquinho che ho visto intorno a casa Questa qua è la capacità di 5.000 visualizzazioni Nel nostro canale Per chi non l'ha mai visto Guarda i ultimi video 3, 4, 5 video in rio Questo l'ho fatto insieme con il Gugu Gaitero Con la lettera, con il testo La traduzione meravigliosa De Juvenaldo del Castello E come ho detto È il terzo video più vero del nostro canale Con dei più di 5.000 visualizzazioni Grazie a tutti E questa sì La di buona anche di ballare È vero? Ballare Ma gente Guardo qua Ho visto che è arrivato mezza ora Di parlare in diretta E allora Finiamo qua Ringrazio il vero cuore Voi che si è arrivato Che sia restato Fino adesso Fino il fine Della nostra trasmissione Qua semplice Senza lusso nessun Guarda il violone Ho guardato il violone Il violone Il mega guardato Il mega guardato il città Il mega guardato un'ottio Per lui Il mega guardato un'ottio E lui anche un'ottio Per lui E poi invito Violone Diamo fare In la trasmissione Direta Il violone Il mega dita Diamo Diamo fare Il ora siamo Qua mia Il lui Simplice Diamo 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 In altra volta Larissa Ciao Grazie Grazie Alisson Grazie Jair Grazie Adesso Ciao Ciao Diamo Ciao Vieni qua Lora Vieni qua Poi Diamo Ciao Ciao E alla prossima Un bacio Che Dio benedizia a tutti Ciao Ciao Poi Come dice in brasiliano Poi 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 Poi